grazie grazie molte grazie molte per essere qua grazie Roma cara e bella Roma grazie vi presento immediatamente la banda questi magnifici musicisti con cui ho l'onore di suonare mi stai con i vestiti secco lo dico mettiamoci da forno potrebbe essere una buona idea il rosa per te Giorgio Secco grazie a tutti grazie a tutti